Il mio figlio è il mio figlio di Regna e la staglia. Come ho andato a dire all'interno della bobbina principale. Porto dall'innesco. Ho recuperato una scrucciolata di una vecchia pila per fare la vita di volta. 20 monete da due soldi. 20 dischi di zinco di tagliato dai lavatori. 20 dischi di prano dalle ruperte che mi hanno dato il giornale. E come suizia l'elettrolitica, aceto dei sottaceti di pacchi. Le quali lavatori ti ha fatto. Bravissima. Io ho portato un vaso di caffè in polvere, un disco di cartone, una nuova grazia che sarà la puccia, Manon, se è un mio figlio di tagliato, e i magneti della pici perci. E perché? Ho portato a voi. Prova con quel vino. Ci sto provando, ma non va. Vieni. Ho trovato cera, una valvola, delle file da un volto e mezzo, del video e lo snissomazzo ricavato dall'albino con il soggetto del resto, porta sapone da barba, e ci ho ricavato bovina, sintonia, antenna e pariometra. Porca miseria, non vedo niente. Smettila di lamentare, vuoi che ci scoprano? Vado a recuperare qualcos'altro. Ma figurati, sono tutti in teatro, stanno facendo suonare quei poveri Cristi. Li senti? Adorano sentirli suonare, prima di vantarli sotto le docce. La prima di vantarli sotto le docce, è la prima di vantarli sotto le docce. La prima di vantarli sotto le docce, è la prima di vantarli sotto le docce. La prima di vantarli sotto le docce, è la prima di vantarli sotto le docce. La prima di vantarli sotto le docce, è la prima di vantarli sotto le docce. La prima di vantarli sotto le docce. La prima di vantarli sotto le docce, è la prima di vantarli sotto le docce. La prima di vantarli sotto le docce, è la prima di vantarli sotto le docce. Se usciamo di qui, il jazz, il jazz, il jazz Mi sa che farai poca strada da prende se studi il jazz Molti! Usciremo tutti da qui, ma non si sa ancora Ecco la resistenza, sarà un messaggio dall'alto Speriamo in cross Ho recuperato dei rifiuti, ha fatto una margarita Ho seguito la servizio della vita, ha fatto una scelta Da mezza